Un italo Ecco, intanto che è passato un italo La mia bici Vi faccio vedere lo schifo Che c'è qua Guardate che schifo che c'è Questi sono tutti tubi Tubi di plastica Gomma, misto Guardate che roba, guardate che schifo Guardate che roba Vicino a un campo di grano Questo credo che sia frumento Credo, orzo Non credo che sia mais Però non lo so Guardate che roba Ci va a finire nel piatto Per questo albocicolo a pioggia Contamina il terreno E questo